Il cielo grigio al terrazzo è una scusa. Siamo a fine novembre, quale cielo pretenderesti? La malinconia non è questo sfilarsi di stagioni dalla matassa della vita. È perderle nella svolta di un lavoro, sentire muta l'anima che ieri cantava, non sapere se domani potrà cantare ancora. E soprattutto, perché non canta oggi? Dubitare della canzone stessa. È impallidito l'intonaco dei giorni, non è stato il tempo a consumarlo, ma l'assenza. È tinta delicata, è arricciatura da mantenere e ritoccare spesso, con spatola e pennello. Ciò che dura non è perché sia forte o resistente, è perché c'è una mano che amorosa ripara, aggiusta, ricolora, inventa, disegna i rigori sulle crepe per farne un gioco, una scoperta nuova, un arabesco da sgranarci gli occhi. Il cielo grigio al terrazzo è una scusa. Paris le Saint Janvier. Dollar Rio, crepa per noi. Allah, Dio, crepa per noi. Euro, Dio, crepa per noi. Yahweh, Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere, re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna, uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo. Non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà, come in cuore, così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Sto scendendo apparentemente di tono. Ma no. Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo. È bello, non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, o sussiegosi femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetemi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa
È come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine. Aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello. Non rompetemi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati, baciatele. E ho anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici. Thank you.